novena delle rose a santa teresa di lisie nel nome del padre del figlio dello spirito santo amen santissima trinità padre figlio e spirito santo io vi ringrazio per tutti i favori e le grazie di cui avete arricchito l'anima della vostra serva santa teresa di gesù bambino del volto santo dottore della chiesa durante i suoi 24 anni trascorsi su questa terra e per i meriti di questa vostra santa serva concedetemi questa grazia se è conforme alla vostra santa volontà e per il bene della mia anima aiutate la mia fede e la mia speranza o santa teresa di gesù bambino del volto santo realizzate ancora una volta la vostra promessa di passare il vostro cielo a fare del bene sulla terra permettendo che io riceva una rosa come segno della grazia che desidero ottenere gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli amen santa teresa di gesù bambino del volto santo prega per noi gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli amen santa teresa di gesù bambino del volto santo prega per noi gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli amen santa teresa di gesù bambino del volto santo prega per noi gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli amen santa teresa di gesù bambino del volto santo prega per noi gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli amen santa teresa di gesù bambino del volto santo prega per noi gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli amen santa teresa di gesù bambino del volto santo prega per noi gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli amen santa teresa di gesù bambino del volto santo prega per noi gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli amen santa teresa di gesù bambino del volto santo prega per noi gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli amen santa teresa di gesù bambino del volto santo prega per noi gloria al padre al figlio e allo spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Nel nome del Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Amen.